Ecco qua uno dei pesci invernali che ci sta regalando questo fine anno, questo inizio anno Un filo logico sempre comune comunque, mare che muove da sud, tanto sporco, tanta alga e poche certezze Il nostro multicolor dello 0,23 abbinato ai nostri shot Kenta 25-57 e un diametro solo e un filo solo, pink dello 0,28 E ora continuiamo e speriamo che il mare ci regali altri bei pesci come questo Grazie a tutti